buongiorno a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video degli happy ass allora davis che dici ci facciamo un giro? va bene va bene ok però davis lo sa che ogni volta che ci dobbiamo fare il giro devo sentire della bella musica vedi già mi hai capito visto che adesso abbiamo i comandi molto più semplici allora vai io ti dico la canzone e tu colleghi su youtube e mi metti la canzone che voglio allora ah si possiamo mettere suavemente remix quella ultima uscita quella mi piace molto ah suavemente quella va va bene si si bellissimo mi mette buon umore ok ragazzi allora la mamma vuole che li metto suavemente però io li metto la peppa pig remix ok la metto vai vai così mi carico si si ora metto suavemente davis ma non è suavemente ma io metto suavemente ma che è peppa pig si è peppa pig ma non è peppa pig no mi sono vista per anni i suoi cartoni dentro le stesse puntate ma no che olduğunu ha detto ma è fruttissima dai togli mentre who and live dai i meno che ti metta veramente la canzone che voglio ok Allora ma Sapevo che fossi dispettoso Quindi metto suavemente Si sempre quella Mi piace molto Ragazzi praticamente Su youtube è uscita la canzone di Manuè Ora li metto quella Suavemente E cos'è? E' suavemente Suavemente Ma che cos'è questa canzone? Non mi capo le orecchie Non posso ascoltare una cosa dentro Ma non è No dai Manuè E' come uiamo Aiuto Ok Dai ora ti metto Si però Poi basta Ultima possibilità La prossima volta i comandi Li do io Ah no Mi piace Ok ragazzi Ora li metto Povero gabbiano Però remixata Con la drill Vai Ma che cos'è Ma che cos'è Ma la canzone è tantissima Ma la canzone è tantissima Basta Basta Davies Va bene Ti metto una canzone più bella Ok ragazzi Ora li metto arancia C'hai una canzone Ora li la metto Non so se la conoscete Ho coglia di un'arancia Ma cos'è E' suavemente Mi arrendo No E' vero Ehi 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 Una canzone che fa Ehi Ehi Mangio un'arancia Me la mangio in Francia A te fa male la pancia Io invece mangio un'arancia Tu hai parrucchiare Ti tagli la francia Io parrucchiare E gli lascio la mancia Ma solo nel presente Mi fa un'arancia Qualcuno mi sveglio L'incuba Apparirà sicuro un'arancia Per tanto è la buona grancia Perché impegnata Si mangia un'arancia Votano tutti solo per l'arancia Tu ti mangio Adesso la macchina Significa anche di andare No Basta Benzimi via questa canzone Io mi mangio un'arancia In Francia Va bene Ora ti metto suovemente Ok ragazzi Basta fare questo scherzo Rimetto suovemente Aspetta Ok Oh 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 Grazie a tutti